Beh, buonasera, io sono Michele. Antonio. In questa serata noi faremo un viaggio attraverso la poesia e la musica, lungo e po', con una partenza di viaggio, un aspetto sempre del po' storico dell'alluvione, la fatica del lavoro sul fiume e gli amori che nascono sul fiume. Questo viaggio parte dalla Grecia per un motivo molto semplice. Non per, l'acqua del Po tanto prima o dopo arriva, perché esce in Mediterraneo, passa, ma perché la Grecia antica ha un rapporto incredibile col fiume Po. Zeus, padre di tutti gli dei, fulmina il figlio del sole che voleva guidare il carro perché stava bruciando la terra, lo fulmina e lo fa precipitare nel Po. Storicamente, le sorelle di Fetonte, si chiamava sto ragazzo, piangono, nasce l'Ambra e gli dei le trasformano in pioppi. Questo è il paesaggio del Po. Anticamente per i greci era così. Allora il nostro viaggio parte con l'archetipo, il padre di tutti i viaggiatori, che è Ulisse. E parte anche da un po' più in qua. Volevo dire che Antonio è dal 1600 che combatte l'Ida Sciopo e gira per la laguna di Venezia. Sì, questo è un viaggio sulla laguna, immaginatevi la laguna nel 1600-1700, vi alzate la mattina presto, una nebbia copre tutto, voi salite sul vostro battellino, sul sandalo Sciopon e andate in giro per la laguna, peregrinazioni lagunari, è un canto datato, riscoperto negli anni 50 da Luisa Ronchini, famosissimo, chi lo sa lo canti con me, vi prego. E mi me ne son dao, conde che feva i coti, sio cando e a spineta, sui altri siori. Mi code le fugasse de quelle de mai vera, ho camminato per terra fino a Fusina. Dal trasto a sentina un batelin da sciopo andava di caiopo a sueca. Go caminau la seca, tutta la pescaria goda la pupa in trio ai do castelli. Go visto l'orto dei aprei, ho tutte le vignole, dalle vignole in trio, messo le tue. Go camminao partuto, ho visto un buranello, ai che aveva un bel sestello, alla mostrao. E mi me ne son dao, che fe alle scuole, siogando e a spineta, a donne belle. Allora, questo viaggio che parte dalla Grecia e nel 1600, la sua peregrinazione, ha un punto di svolta per Ulisse. E questo punto di svolta si chiama Capo Malea, nel Peloponneso, le dita. Capo Malea è una rogna, ed ecco, io parlo che sono un velista, c'è sempre vento, c'è... Quello è il punto in cui Ulisse, felice di tornare a casa, arriva a Capo Malea, prende una sberla e per 10 anni non torna più a casa.
ciclopi, che ne succede di tutti i colori, capo malea. C'è sempre vento a capo malea. A volte un muro di tempesta chiude la porta di casa. La valigia affonda nelle stazioni o nell'ultimo rebetico. Ecco un altro mare. Anni a venire di blu tacitato sotto pelle. E la nostalgia si aggrappa a quell'unica camicia lavata e rilavata. Alle Pleiadi cercate in latitudini impossibili. Capo Malea, io ci son passato un tempo, quando le cicale erano in muta e gli dei dormivano. Capitano, che hai negli occhi il tuo nobile destino, pensi mai al marinaio a cui manca pane fino? Capitano che hai trovato principesse in ogni porto, pensi mai al rematore che sua moglie crede morto? Itaca, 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 la mia casa ce l'ho solo. Pago anch'io coi giorni miei, e il mio più gran peccato fa sorridere gli dèi. E se muori, è un re che muore, la tua casa avrà un erede. Ma se io non torno a casa, c'entran dentro fame e sete. Itaca, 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 astuzia ogni avventura, ricordi di un soldato che ogni volta ha più paura, ma anche la paura in fondo mi dà sempre un gusto strano, se ci fosse ancora mondo, sono pronto dove andiamo. Dissi che per 100 miglia perigli siete venuti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi che è del rimanente. Non vogliate negare l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra natura, nati non foste a vivere come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni fecio sì aguti con questa orazione picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti, e volta nostra toppa del mattino, de remi facemo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vede la notte, e il nostro tanto basso che non sorgea fuori dal marin suolo. 5 volte era acceso e tante casse, lo lume era di sotto della luna,
poiché entrati eravamo nell'alto passo. Quando ci apparve una montagna bruna per la distanza, e parsemi alta tanto quanto veduta non ne avea alcuna, noi ci allegrammo, e tosto tornò il pianto, che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. Tre volte mi fe girar con tutte l'acqua, alla quarta levar la coppa in suso e la prora ire in giù, come altrui piacque, un fin che il mar fu sopra noi dischiuso. E adesso andiamo con il risultato.